Armani, la curva con i cubitoni? Sì, ho capito io, dai, sopra sta, sopra. La curva... Ho capito, dai, sai dove, sai dove. E dove ci sono i cubitini, l'abbiamo visto, è molto aperto. Allora? Sì. Ecco. Cinque. Dove sta qui? Minchio corno. Ciccio parte, Ciccio parte. Ciccio parte, tutti fuori. Via tutti, via. Forza, forza, sta scappando. Corre Michele, sta scappando. Forza, eccolo Michele. Verso Vile, verso Vile. Sotto Michele, sotto la stradina Michele. Sì, sì, è lì. La curva, la curva Michele, la curva. Eccolo, eccolo. Ragazzi, sulla strada sta, sulla strada, ragazzi. Sulla strada, corri. Vicino ai bidoni, vicino ai bidoni. L'hanno scappato, compà. L'ha fatto scappare. Preso, preso. Preso? Preso. Preso. Preso.